Buonasera a tutti, Walter Infinito. Oggi è il 4 aprile 2020, ore 19 e 27 minuti. Ed eccomi qua, un aforisma scritto oggi, piccolo ma che vuol dire tutto. Immagini che saranno poi all'interno di questo video, sotto questa mia presentazione. Questo abbraccio che vi do davvero e con questo messaggio d'amore. In poche parole dico che cos'è e come si dona l'amore. L'amore si dona davvero con un piccolo frammento. Ed ecco qua, questo aforisma, questa micropoesia, questo piccolo pensiero istintivo d'amore per tutti voi. In italiano, inglese, spagnolo, portoghese e francese, perché è piccolo. E allora ci può stare, ci può stare. Ogni gesto d'amore è una goccia d'infinito. Every gesture of love is a drop of infinity. Cada gesto de amor es una gota de infinito. Todo gesto de amor è una gota do infinito. Chaque geste d'amour est une goutte d'infini. Eh sì, ogni gesto d'amore è davvero una goccia d'infinito. Quello che noi tutti i giorni facciamo, tutti. Io chiaramente l'ho messo su me stesso, infatti le immagini che vedrete sono su quello che svolgo, su quello che amo svolgere e su quello che fa bene agli altri, sempre, non solo in questi momenti. Perciò questo aforisma sul gesto d'amore, che è una goccia, chiaramente è una metafora, no? Perché se voi pensate che ognuno di noi può fare un piccolo gesto e tutto questo può essere moltiplicato all'infinito. Sono piccole gocce, perché l'amore è purezza. La goccia è acqua, ma ci può anche essere una goccia d'aria, o magari una goccia d'universo, o magari una goccia di stelle, una goccia di luce, una goccia di calore. Le gocce sono davvero infinite, come l'amore è infinito, perché l'amore infinito è plasmato di gocce, è plasmato di noi, di quello che noi diamo ogni giorno, ma non solamente con le parole che io vi sto donando, ma anche con i fatti, con i gesti, con i movimenti, con i baci abbracci, che adesso non ci possiamo dare, ma noi li possiamo dare con la mente, con gli sguardi, con i sorrisi, perché sorridere è davvero anche una goccia d'infinito. Guardare una persona che non conosci, che non hai mai visto, e cosa fai tu? Fai un gesto d'amore. Con uno sguardo, un sorriso, con una parola di conforto. A volte si può sembrare matti a sorridere in modo focoso, in modo folle, in un momento così. Però sorridere per amare, sorridere per amore e con amore è davvero un gesto infinito. E io vi dico, fate e donate un gesto d'amore infinito. Così le nostre gocce possono essere un oceano in questo universo di bellezza, di stratosferica vita. Baci e abbracci a voi che siete speciali, a voi che siete gocce d'infinito, da Walter Infinito.